Grazie a tutti Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. La sua voce è forte, bella, aggressiva e nel nostro tempo gradevole e trascinante. Signore, dimenticavo di dirvi che questo grande cantante non ha problema di lingua. All'unico, vi raccomando di attendere, vi raccomando di attendere la star. Signore, signore, i bodyguardi stiano attenti Sforberatevi le mani, ecco a voi Joseph Pogliones Signore, signore, i bodyguardi stiano attenti Signore, signore, i bodyguardi stiano attenti Grazie. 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 Diffus Cocos! Oh! Diffus Cocos! Oh! Diffus Cocos! Yes. Lei era in giro per una lunga giornata. Come mai si è trovata a venire qua in questo local? In California, il Baccellone è Spanella. Oh! È stancato! No! Allora, signor Cocos! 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 Yes, Pepe! Dieci ragazze per lei! Chiangeli!!! Io non quería da maia... Chiangeli? No, è schönero! Oh! No, no, no.. Comeßerdem! Chiangeli nonché si vuoi! Ha taken! Oh! È essa mia mogència! ma è, yes, ma amico, oh, yes, amore mio, choose, choose, yes, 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 my, yes, my, yes, no, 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 no Sì, sì. Oh, guarda, hai un minuto! Invece! No! Sì! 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 Viene qui in Aquí, con le raguveri Ah chat La esperanza, via a才 lì! Qu Bona chattina? La esperanza d'Escobar Lò con la esperanza, sì! La esperanza, sì! ho visto un uomo che moriva per amore e ho visto un altro che è più la prima non tocco non tocco non si può morire di più di un grande amore che mi stregge 10 ragazze per me possono passare 10 ragazze per me voglio identificare 10 ragazze per me 10 ragazze per me voglio identificare 10 ragazze per me voglio identificare 10 ragazze per me 10 ragazze per me E io forse non so, ma non è una, non è una, non è una E la sera è roppo e matto, mi conosce perché ha detto una cosa Dieci ragazze per me, voglio dimenticare La sera è roppo e matto, mi conosce perché ha detto una cosa La sera è roppo e matto, mi conosce perché ha detto una cosa Dieci ragazze per me, dieci ragazze per me Buongiorno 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 No, no problemi non, non, non perdere